Salve a tutti ragazzi, vediamo il nuovo video, sono qui con Balber, autore di vari dischi, tra cui autore anche di questo brano, oggi siamo qui per fare una challenge che si chiama se canti perdi, le regole del gioco sono molto semplici, ognuno di noi avrà una foto per la testa e chiunque canterà o ballerà comunque sia un certo di testa farla come punto d'errore, andrà a perdere, se finisce il pareggio, dopo è nulla, se finisce che uno perde, pagano la credenza, sarebbe la scelta del comune, ci saranno a ripetersi, quindi guardate il video fino alla fine, e buon appetito, ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.